Vi ringrazio per avermi dato ascolto e do la parola anche a voi. Eppure, se tu fossi stata violata, il vicino di casa maledetto, se nel fatale mondo di innocenza, tu, come madre e fanciulla del filo di nessuno, tu fossi stata come vergine immolata nel tempio di Ecclesi, tu fossi stata violata come cartella indifesa dal branco di uomini, tu fossi stata violata nella grotta collaia come una prega, soggiocata dall'amico di famiglia, tu. Saresti venata tra le mie braccia, il pescatore di emulsioni, incubato in un tenero a un petto oltre ogni possibile attesa, anitata dal vento del sud che cancella le norme, maledette, tanti ghiacchi stupatori. E non potresti perdermi. Io sono vento. Io sono forza. Io sono crudo esempio di follia. Pincivi nei tuoi dilemmi di lupo insoddisfatta. Nessuno va allo scatto. Modifica il tuo stato. Rimuorla occupato e... Vieni al sole. Grazie.